La vita a volte è ingiusta, non è vero? Guarda me. Sì, io non diventerò mai re. E tu domani, amico mio, non vedrai sorgere il sole. Tua madre non ti ha mai detto che non si gioca con il cibo? Che cosa vuoi? Sono qui per annunciare l'imminente arrivo di re Mufasa. Perciò è meglio che trovi una buona scusa per la tua assenza alla cerimonia di questa mattina. Con le tue chiacchiere, Zazu, mi hai fatto perdere il pranzo. Ah, perderai molto di più quando il re farà i conti con te. Sto tremando. Avanti, Scar, non guardarmi in quel modo. Scar, mollalo. Ma guarda, è proprio il mio fratellone disceso dall'Olimpo. Sarabi e io non ti abbiamo visto alla presentazione di Simba. La cerimonia era oggi? Deve essermi sfuggito di mente. Come fratello del re avresti dovuto essere in prima fila. Beh, ero io il primo della fila, finché non è nato quel micio spelacchiato. Non voltarmi le spalle, Scar. Oh no, Mufasa. Forse sei tu che non dovresti voltarmi le spalle. Mi stai sfidando? Stai calmo, stai calmo. Non mi sognerei mai di sfidarti, no. Peccato, perché no? Per quanto riguarda la materia grigia ne ho a sufficienza. Ma se parliamo di forza bruta, lo sai. Temo che l'impronta genetica sia piuttosto carente. Ah, ce n'è uno in ogni famiglia, Sire. Che cosa devo fare con lui? Sarebbe un magnifico scendiletto. E pensi, Sire, ogni volta che si sporca potrebbe portarlo fuori e sbatterlo.